Nel nome del decoro ad Eraclea è vietato girare a torso nudo, banditi anche i costumi da bagno al di fuori della spiaggia. A deciderlo la nuova ordinanza comunale accolta con il plauso di residenti ed esercenti. Non mancano tuttavia i malumori, alcuni turisti giudicano le restrizioni inadatte per una località balneare. È un'ordinanza che nasce dall'esigenza richiesta da alcuni operatori perché si stavano manifestando degli episodi in cui le persone entravano nei bar e nei locali a torso nudo e quindi facendo seguito a questa richiesta abbiamo appunto emesso questa ordinanza. D'ora in poi sarà vietato circolare in bikini o a torso nudo nelle vie, nelle piazze cittadine, sui mezzi di trasporto, nei negozi, ad esclusione delle aree adibite alla balneazione. Sarà vietato anche bivaccare e disporre giaccigli nelle strade, nelle piazze, nei parchi e nelle aree pubbliche. È in vigore da una decina di giorni. Chi viene pizzicato è sottoposto a una sanzione amministrativa prevista dall'articolo 7 del decreto legislativo 267 del 2000 e quindi in una somma che va da 25 euro a 500. Il primo provvedimento di decoro contro perizoma, tanga e petto nudo al di fuori della spiaggia è stato il comune di Caorle ad applicarlo. Eraclea ha deciso di seguirlo. Chi non rispetterà le regole rischia una multa salata, anche se per ora prevale la linea morbida. Abbiamo pensato e ritenuto più opportuno che almeno i primi giorni un minimo di tolleranza ci possa essere da parte dell'amministrazione, anche perché è una novità che non tutti conoscono, essendo appunto una località balneare.